Sarà un incontro molto difficile da far partire perché insomma è un grande lavoro, un lavoro che tocca proprio il cuore, quindi grazie. Noi del FIT siamo felicissimi di avere qui quest'anno con noi Sergio Blanco e niente, io voglio per cominciare a condividere delle piccole cose con voi. La prima è che questa sera abbiamo assistito alla prima data della tournée europea di questo lavoro, per cui siamo davvero molto felici. Il lavoro ha debuttato a maggio a Madrid. E questo capitolo, quindi questa Divina Mención o la Celebración del Amor, è, come è già stato detto da Sergio, il terzo capitolo di una trilogia di conferenze autofinzionali. Su questo termine a breve vengo da te, Sergio, perché è proprio un termine che ha inventato lui e quindi ne parleremo. Il primo capitolo di questa trilogia si chiama Las Flores del Mal o la Celebración de la Violencia, che tratta appunto il tema della violenza. Il secondo, Memento Mori o la Celebración de la Muerte, che affronta il tema della morte, che tra l'altro è stato presentato proprio qui al festival esattamente un anno fa, quando Sergio era qui non solo per presentare il lavoro, ma era qua anche come maestro del workshop che ogni anno il FIT organizza all'interno del festival. Ecco, e appunto stasera abbiamo visto il terzo capitolo che apre lo sguardo sul tema dell'amore. Amore, che tra l'altro è, ci tengo a dirlo, è il tema deciso dalla direttrice del festival, Paola Tripoli, è il tema proprio importante di tutto il festival, l'amore. Quindi abbiamo violenza, morte e amore. Diciamo sono tre tematiche che sono in qualche modo separate ma sono strettamente collegate, ma se c'è una costante in queste conferenze autofinzionali è sicuramente la messa in scena, il setting che Sergio propone. Quindi lo possiamo proprio vedere, ci riporta quasi, oserei dire, in un ambiente accademico dove abbiamo un tavolo, degli oggetti, un testo scritto da Sergio e Sergio stesso che interpreta e legge questi testi, con sempre un supporto dietro di lui dove verranno proiettate degli elementi che ci aiuteranno o che aiuteranno insomma a accompagnare la lettura del testo. Se ad esempio nel primo capitolo c'è una proiezione permanente, giusto permanente Sergio? Sì. Di un famoso quadro di Rembrandt che è i Filistei accecati Sansone accecato dai Filistei. Nel secondo capitolo invece abbiamo una serie di fotografie di un'artista uruguaiana che accompagna la drammaturgia e stasera abbiamo visto Bacon, quindi che anche stasera ha accompagnato questa drammaturgia autofinzionale. Ma ecco, adesso arriviamo qua, questa autofinzione, no? Che è proprio un modo un po' di mescolare la scrittura in modo anche un po' inatteso, un po' oserei dire quasi morboso, tra l'autobiografia, la finzione, invece dei dati più scientifici, è proprio quello che lega tutto questo lavoro sulla trilogia. Infatti Sergio gioca molto con il potere della parola, con il potere dell'immaginazione, con il potere appunto del testo e dell'immaginazione, ma dove finisce la scrittura e inizia la realtà, dove termina la rappresentazione e comincia la vita, questo è un po' il tema. E quindi io ti chiedo, perché per me definire il confine è molto complicato, anche dopo averti appena visto, quindi possiamo partire da questa autofinzione. Cos'è una conferenza autofinzionale? Je vais parler en français, Katia va me traduire. Donc d'abord, je suis très content d'être ici. In primo luogo molto felice di essere qua. Beaucoup d'être à Lugano, au festival et au lac. A Lugano, al festival, al lac. C'est une histoire qui a commencé, ça fait quelques années. È una storia che è cominciata alcuni anni fa. Et si j'aime bien être dans cette ville, dans ce festival et dans ce théâtre, c'est parce que j'aime beaucoup les gens qui habitent cette ville, ce festival, ce théâtre. Se gli piace essere qua in questa città, in questo festival, in questo teatro, che gli piacciono le persone che abitano qua
e che lavorano in questo festival, in questo spazio. Je me sens vraiment très très bien. Si sente veramente molto bene. Aujourd'hui, on déjeunait avec Mathias Umpierres. Sì, aujourd'hui, le déjeuner avec Mathias Umpierres. Le festival, ça nous donne cette possibilité parfois qu'on peut aussi rencontrer d'autres créateurs et passer un moment de partage. Et tous les deux, on s'est glissés, on se sent très, très aimés dans ce festival, dans ce théâtre, dans cette ville. Okay. E il festival è anche un luogo di incontri dove è possibile appunto Si sente molto amato. Si sente molto amato, ma dove puoi appunto incontrare altre persone come Mathias Umpierres che fa il workshop quest'anno che Sergio già conosce. Donc voilà, d'abord je voulais vous manifester cet état de bonheur que j'ai d'être ici. Un'età di felicità che ha di essere qua. Merci beaucoup Simone pour cette très belle lecture. Hein. Grazie Simone per questa lettura bellissima. La naissance un peu de cette idée des conférences autofictionnelles, c'est venu dans un moment de crise. Allora questa nascita delle conferenze autofizionali sono arrivate in un momento di crisi. J'ai 30 ans de vie académique. Ho 30 anni di vita accademica. En train de faire des conférences, des séminaires, de dicter des cours. Ho fatto diverse conferenze, seminari, ho fatto dei corsi. Et j'ai 30 ans aussi de vie théâtrale, en train de faire la mise en scène, d'écrire, de diriger des workshops, de faire des écoles. Ho anche 30 anni di vita teatrale dove come regista ho diretto dei workshop. Et à un moment, je me suis dit, pourquoi pas mélanger ces deux discours, que c'est des discours quand même contraires. E a un certo momento si è detto perché non mescolare questi due discorsi che sono comunque discorsi contrari a priori. Les discours académiques, c'est un discours quand même assez objectif, qui suit certaines maximes de clarté, de précision. Il discorso accademico è qualcosa di più diretto, che segue delle massime, si dice in italiano, sì. Più dirette. Qui doit être clair, équilibré, calme, reposé, qui cherche une vérité. È più calmo, diretto, che cerca delle verità. On doit s'attacher aux documents. Ci dobbiamo attenere ai documenti. On travaille sur une bibliographie. Si lavora sulle bibliografie. Et on doit avoir une maîtrise de son discours, de son corps, de ses vêtements. E si deve conoscere il suo corpo, i suoi vestiti e il discorso. Et je dirais que c'est un discours du cosmos, de l'équilibre, de la perfection. È un discorso che è legato al cosmos, all'equilibrio, alla perfezione. Et j'aime beaucoup le monde de l'académie. E a Sergio piace molto il mondo dell'accademico. Et parallèlement, les discours artistiques, c'est tout le contraire. E parallelamente il discorso artistico è tutto il contrario. Il est désordonné, Disordinato, on peut mentir, si può dire delle bugie, on est dans les chaos, è una forma di caos, c'est très subjectif, più soggettivo. et on est libre. E Libre, on est siamo dans une liberi. période de liberté. È un'esperienza di libertà. Et donc je me suis dit, pourquoi pas finalement travailler avec, réunir dans un même support, que c'est mon corps, ces deux discours. E si è detto perché non riunire sullo stesso supporto che è il suo corpo questi due discorsi. Et donc de mélanger autour d'un sujet, l'aborder d'un point de vue académique à certains moments, mais à d'autres moments avec tout cet orage qui est l'autofiction. E quindi abbordare un tema con un discorso accademico e nello stesso tempo lasciare prendere la tormenta, lasciare prenderlo dalla tormenta, che è l'autofizione. Moi, dans l'espace académique, j'ai un souci, j'ai une responsabilité à l'égard de mes étudiants ou de mes équipes que je dirige, où je ne peux pas tout me permettre. Sì, a livello accademico chiaramente ha una responsabilità verso i suoi studenti e non può permettersi tutto. Et je ne mets jamais du subjectif, je ne mets jamais de l'intime, je ne mets jamais du personnel, je ne mets jamais du privé. Okay. Non mette mai qualcosa di intimo, di soggettivo, di privato. Sinon, on peut faire du mal à l'étudiant. Se no possiamo fare male agli studenti. Par contre, dans l'espace artistique, c'est tout le contraire. C'est un espace où je mets beaucoup de mon intime, de mon privé, de mes émotions, de mes vécus. Al contrario, sullo spesso scenica mette molto del suo privato, del suo vissuto, delle sue esperienze. Et donc, la première fois, c'était la demande du Salon du Livre de Buenos Aires, qui m'ont demandé une conférence sur la violence.
La prima volta è stata una richiesta del Salone del Libro di Buenos Aires che gli ha richiesto una conferenza sulla violenza. Je n'avais pas le temps pour faire une conférence académique. Non aveva il tempo per tenere una conferenza accademica. Donc j'ai dit au directeur, je te propose de faire quelque chose un peu particulier. Je vais suivre certains principes autour de la violence d'un point de vue académique, mais je vais aussi inventer et jouer sur mon propre expérience. Quindi ha proposto al direttore di fare qualcosa un po' diverso, di fare una conferenza però giocando anche sulla sua propria esperienza. Et donc je l'ai fait et ça a eu un grand succès. Quindi l'ha fatto per la prima volta, ha avuto un grande successo. Et moi-même j'ai beaucoup aimé. E anche lui ha apprezzato molto. Ça m'a fait plaisir. Gli ha fatto piacere. Je ne suis pas comédien. Non è attore. Je n'ai pas une formation en tant que comédien. Non ha una formazione di attore. Moi j'écris, j'ai fait la mise en scène. Scrive, lavora come regista. Et ça aussi, ça me donne une certaine liberté. Anche questo gli dà una forma di libertà. Je suis sur scène en sachant que je ne suis pas... Alors aujourd'hui, j'ai quelqu'un que j'ai invité ce soir et je lui dis, sois indulgent avec moi, je ne suis pas comédien. Lui ha invitato qualcuno, non so chi, ha detto sii indulgente con me stasera, io non sono un attore. Parce que, voilà, j'aime bien sentir cette liberté que je ne sais pas jouer ce texte, je le lis. E questo gli dà anche una forma di libertà perché non recita il testo ma lo legge. Et donc après, il s'agit de prendre un sujet, la violence, après ça a été la mort. Dopo la violenza ha preso come tema la morte. Qui m'a demandé la salle Beckett de Barcelone pour commémorer les 30 ans de la mort de Beckett. Quindi ha commissionato la sala Beckett a Barcellona per commemorare quanti anni di morte? 30 anni di morte di Beckett. Et après c'était l'amour. E dopo è stato l'amore. Commandé par Madrid. Et il s'agit de prendre un sujet et de l'aborder. Il faut qu'il y ait un côté académique. Bisogna che ci sia un lato accademico. Et il faut un côté absolument d'un grand plaisir de l'invention, de l'autofiction, d'inventer, de mentir. Bisogna anche un lato legato all'autofizione dove c'è la possibilità di mentire. Il y a plein d'informations qui est vrai. Ci sono diverse informazioni che sono reali. Tout ce qui est par rapport au discours scientifique, c'est vraiment, c'est vrai. Tutto quello che è legato al discorso scientifico è veritiero, è reale, giusto. Et ensuite, après, il y a une grande partie où je donne mon point de vue, j'invente des choses par rapport à des vécus liés à l'amour. E dopo c'è una parte che fa parte dell'invenzione del vissuto e che è legato all'amore. Donc c'est une manière de rencontrer l'objectif et les subjectifs sur mon corps, sur mon histoire, sur ma vie. È un modo di far incontrare oggettivo e soggettivo nel suo corpo, nella sua vita. En partant toujours du principe que parler de soi, c'est parler des autres. Partendo dal principio che parlando di sé vuol dire parlare degli altri. Je dis que je pars toujours de ma larme pour rejoindre le déluge, pour parler du déluge. Sì, dici sempre che comincia a parlare della sua lacrima per parlare del diluvio. Et ça, pour moi, c'est un impératif, c'est le plus difficile de ce type de texte. E per lui è qualcosa, questo tipo di testo è il più difficile. Et comment faire que la petite histoire rejoigne l'histoire de nous tous? Sì, come fare che la piccola storia raggiunga la storia, la grande storia, la storia universale. C'est pour ça qu'au départ, le texte commence avec cette maxime, à mon avis, des Walt Whitman. Tout ce que je dis de moi, je le dis de toi, finalement. Perciò il testo comincia con la maxim di Whitman che dice tutto quello che dico di me lo dico di te. Et c'est tout un travail de comment, en étant présent, s'effacer pour laisser qui soit l'autre, qui vive cette histoire. Come lasciare anche S'effacer soi-même pour laisser qui soient les autres qui s'investissent. Come cancellarsi se stessa affinché gli altri possano vivere. Voilà. Grazie. No, grazie. Allora, non so se avete già una domanda nel pubblico. Sì, abbiamo magari un microfono. Grazie. Puoi parlare anche in italiano? Sì, capisce Sergio. Capisci, sì.
acceso? Perché tutto quel francese non vado. Hai menzionato Giulia Kristeva nella conferenza, nella non conferenza. Ero curioso di sapere, per me l'associazione che faccio io è quella dell'intertestualità, del no text can never be completely free of other text. E volevo capire per quale motivo appunto avessi fatto questa cosa o fosse tra una delle tue varie citazioni o ispirazioni. Oui, alors c'est un texte très féminin. È un testo molto femminile. Je voulais qu'il n'y ait que des femmes. Volevo che ci fossero solo donne. Et il n'y a que des femmes. Ci sono solo donne. Dans mon travail de déconstruction dans lequel je suis, Nel lavoro di decostruzione nel quale lui è inserito, je voulais écrire un texte sur l'amour voleva scrivere un testo sull'amore et donner la parole aux femmes. e dare la parola alle donne, voce alle donne. Je pense qu'on doit se taire, nous les hommes. Penso che voi uomini o noi uomini dovete tacere nel La seule momento. parole qu'on peut prendre, c'est présenter ses excuses et se taire. La sola cosa che si può dire come uomo è presentare le sue scuse, scusarsi e tacere. Il est temps de nous taire et de laisser la parole aux femmes. È il momento per l'uomo di tacere e lasciare la parola, la voce alle donne. Mais se taire, ça ne veut pas dire pas prendre la parole. Tacere non vuol dire non prendere la parola. Une manière de se taire, en tant qu'homme, c'est donner la parole à toutes ces femmes. Un modo di tacere come uomo è dare la parola a tutte queste donne. Et tout le trajet de ce texte, pour moi, c'est féminiser mon corps. E tutto questo percorso del testo è femminilizzare il suo proprio corpo. Ça ne fait que citer des poètes femmes, des dramaturges femmes, des scientifiques femmes, des anthropologues femmes, des théologues femmes. Da voce a delle antropologhe donne, scientifiche donne, poetesse, sì, durante tutto il testo. Et de moi-même faire des personnages de femmes. Je ne fais que des personnages de femmes. E anche lui stesso fa nel testo dei personaggi, gioca dei personaggi di donne. Et ça me plaît beaucoup. E mi piace molto. Je fais Sherazade, Shahrazad, per je fais esempio, Juliette, Giulietta, je fais Doña Rosita de Lorca, sì, Finea de Lope de Vega. Donc dès que j'évoque un homme, tout de suite, je fais le discours d'une femme écrit par cet homme. è il discorso di una donna scritto da un uomo. La référence la plus belle pour moi à Socrate, La referenza più bella, elle dit, Socrate lui-même dit que tout ce qu'il connaît de l'amour, il apprend d'une femme étrangère, Diotima. anche parlando di Socrate, dice tutto quello che lui conosce dell'amore lo deve a una donna. Ça commence avec un poème anonyme, Sì, poi inizia con una poesia anonima. et moi je pense comme Virginia Woolf, tout ce qui est anonyme, ça a été écrit par des femmes. E come Virginia Woolf lo diceva, pensa che tutto quello che è anonimo è stato scritto da una donna. C'est la manière que nous avons trouvé, nous les hommes, d'écraser et d'éliminer les femmes. È il modo che noi uomini abbiamo trovato per eliminare e cancellare le donne. Et c'est pour ça que le texte s'ouvre aussi avec un texte, à mon avis, écrit par une femme. Per quello che l'inizio comincia con un testo scritto da una donna. Donc pour moi, Julia Kristeva, elle était essentielle. Quindi per lui Giulia è stata essenziale, Parce que c'est la femme qui a créé, qui a fait une grande révolution dans la linguistique et la psychanalyse. perché lei ha fatto una grande rivoluzione a livello linguistico, psicoanalitico. On va toujours parler de Lacan, de Freud, de Barthes, c'est très bien, mais on ne va pas parler des Kristeva, de Mélanie Klein, comme on devrait parler d'elle. Sì, si parla sempre di Lacan, di Freud, di Barthes, e non di lei e di l'altra persona che hai cité. On parle de Barthes, de Lacan, Oui, non, les femmes. de Mélanie Klein, ou Andrea Salomé, ou tant d'autres. Donc je voulais absolument, et en effet, la citation à Kristeva, c'est le plaisir du texte qui s'est construit en dialoguant, comme vous venez de dire, avec d'autres textes.
Sì, allora il piacere è stato proprio di fare questa prima citazione e dialogo con tutto il resto del testo. Sì? Sì, qua abbiamo una domanda. En français? Oui. Pardon. Bonjour. Merci. Bonjour. En fait, c'est marrant, cette histoire des femmes, ça m'intéresse tout d'un coup, parce que j'ai pas du tout capté ça pendant le spectacle. Donc c'est génial. Merci. Italiano. Anzi, lei dice che trova interessante questa storia delle donne, che lei non l'ha risentito ascoltando il testo, quindi mi piace sapere. Et donc, juste pour comprendre, tu dis que quand tu joues un rôle, c'est une femme, mais c'est quand même beaucoup d'hommes qui sont cités dans ce texte. Il y a Camus. Il y a aussi des hommes. D'accord, le rôle que tu prends dans ton corps, c'est femme, Oui. et quand tu cites, c'est des hommes. Alors, la plupart du temps, je les cite des femmes. Allora dice che cita anche donne, però a livello del corpo chiedeva appunto se a livello del corpo si sente donna quando dice il testo. Il y a aussi des femmes, il y a aussi des hommes, pardon. Il y a Sì. Camus, il y a Bacon, il y a Lope, il y a Satie, il y a aussi des hommes. Qui ci sono diversi uomini chiaramente, però Il ne s'agit pas d'éliminer complètement les hommes. certo non si tratta di illuminare completamente l'uomo. Mais toute la pensée théologique, anthropologique, philosophique du texte m'appartient pas à moi, appartient à des femmes. Ma tutto il pensiero antropologico appartiene non a lui stesso ma alle donne. Et c'est pour ça qu'il y a aussi les références, voilà, enlever de moi et créer la femme. Non, cette idée qui est un peu aberrante aussi. Hein. Appunto per quello che fa vedere l'osso che uscire dall'uomo. Merci en tout cas Grâce pour à la ça. donne. Mais c'est drôle parce que moi aussi je lui ai demandé la même chose. Oui, hein, oui, c'est vrai, oui. En lisant le texte, je dis ah, moi en tant que femme, j'ai pas. Perché gli ho chiesto la stessa cosa quando avevo letto il testo, ho detto ah, tu parli di donne, ma io come donna il primo impatto ho visto tanti uomini, invece ecco. Même la costruzione mentale. Sì. Oui. Ci sono altre domande? Puis elle est très fondatrice aussi. Enfin, il y a un triangle hein, dans cette table. Il y a la mère et le père. Hein, il y a une espèce de, pour moi, il y a une espèce de triangle. Je me sens entre la mère et le père. Hein. Le père comme la construction du désir masculin et la mère comme une construction du désir littéraire. Il padre come la costruzione del desiderio, tu parles de Superman? Oui, oui. Ah voilà, la construction du désir féminin et con Et l'osso. la mère qui est dans cette zone-là, qui est une zone La plutôt madre. liée au sens, à l'aquatique, au sens, au goût. Il y a quelque chose du féminin dans cette partie-là. Alors que C'est cette la partie-là, femme, oui, la aussi, femme, oui. Lì c'è, dice che in questo lato del tavolo è qualcosa di più femminile, legato ai sensi, all'acqua. C'est l'écriture, et cette zone, c'est une zone beaucoup plus masculine. Superman, la science, les livres, Socrate, quelque chose de plus. Ouais. Et pour moi, c'est très beau jouer entre ces deux mondes-là. Si gioca tra questi due mondi, questo più destro che rappresenta più il maschile, Superman, il microscopio, qualcosa magari di più concreto, invece lì qualcosa di più legato ai sensi, Oui. giusto? Sì. Io avevo una domanda, è lunghissima, no? Aspetta che io leggo perché Allora, in italiano. No, perché appunto ti volevo chiedere perché accanto alle numerose citazioni di poeti, di autori, Lope de Vega, Lorca, Pessoa e compositori come per esempio Eric Satie, il tuo lavoro è anche molto intriso di storia dell'arte. Dalla natura morte che possiamo vedere un po' su questo tavolo con l'osso, la mela, il microscopio, il taccuino, alle immagini che accompagnano sempre il tuo testo. L'anno scorso per il tema del Memento Mori avevi scelto appunto delle fotografie di questa artista Matilde Campodonico, quest'anno che è un tema legato al lavoro scegli Francis Bacon. E volevo chiederti quale peso hanno
le arti in generale, perché non è solo l'arte visiva, anche musicale, nel tuo processo artistico e nella stesura del testo, dans l'écriture du texte. On pourrait revenir à Kristeva. Pour moi, tout est déjà dit, tout est déjà fait. Mon travail, moi, c'est retravailler, réorganiser tous ces discours qui me précèdent. È un modo di, possiamo tornare a Kristeva, a rielaborare, riclassare tutti questi discorsi che lo precedono. On a un tel héritage, j'ai ce testament de tous ces gens-là. Et pour moi, mon travail, c'est travailler avec ce testament-là. Abbiamo come un lascito, un testamento, e per lui è lavorare con tutto quello che ci è stato lasciato. Moi, j'ai l'impression que je n'ai rien à dire. Tu l'as tradotto? Oui. Que tout est déjà dit. Ha l'impressione che non ha niente da dire, che tutto è già stato detto. Donc, je veux beaucoup travailler avec tout ce qui a déjà été écrit, joué, retravailler avec eux. Mi piace lavorare con tutto quello che è già stato scritto, che è stato creato. Oui, l'intertextualité pour moi c'est très important. L'intertestualità è qua molto importante nel suo lavoro. Ça c'est très clair au moment où il parle du bocetto littéraire, bocetto. Bocetto, sì, sì. Tout ce qu'il raconte, c'est grandes références qu'il va d'une manière ou d'une autre faire apparaître dans son texte. Sì, quand il parle du bozzetto letteraire, no, devo parlare anche lingua, non è ah sì. Quando parla del bozzetto letterario, lì dove pone tutto già, che ci sono gli elementi del quale vuole parlare. Donc pour moi c'est très important de m'appuyer sur tout ce qui est déjà dit, écrit. È importante per lui appoggiarsi su quello che è già stato scritto, detto. Le texte, il le dit à la fin, il n'y a rien de nouveau à dire sur l'amour. Ce qu'on peut faire, c'est évoquer ces paroles sur l'amour. Sì, non c'è più niente da dire sull'amore. Quello che lo dice alla fine è evocare delle parole che sono state dette sull'amore. Perché vi un ragazzo che voleva... Hablo en español porque... Bien. Hablo en español porque francés es muy bueno. Quería preguntar no sé si la hizo la chica, la pregunta de la masculinidad y feminidad de la mesa. Quería preguntar por qué la izquierda es feminidad y por qué la derecha es... No, porque la ciencia es masculinidad y la manzana y el agua es feminidad. Oui, très bien. Oui. Porque es un poquito un cliché, Allora chiede la ragazza della giuria giovane perché parlavamo prima della parola che è legato a destro, scientifico, legato alla mascolinità, e il lato della mela, del più rotondo, così legato alla femminilità. Lei si chiedeva, non è un po' magari cliché? Oui, c'est un cliché, mais c'est aussi une vérité. Je crois qu'au XXe siècle, c'est assez réduit les noms des femmes qui sont pu regardées à travers un microscope. Allora lui dice che effettivamente è un cliché, ma è anche ancora una verità. È a livello del microscopo. Il y a très peu de femmes qui sont pu voir sous le microscope. Sì, ci sono molto poche donne che hanno potuto fare un lavoro proprio vedendo le cose con il microscopio. Presque aucune les télescopes. E quasi nessuna con telescopio. Telescopio si dice? Je suis d'accord avec elle, il y a un côté cliché. Sì, chiaramente come dici te c'è un lato cliché. Mais cliché, ça cache toujours une vérité. Allora il cliché nasconde sempre una Et c'est pour ça verità. que ces côtés-là, c'est un côté qui est complètement abîmé. Le côté gauche, c'est un côté qui est, enfin, c'est le côté masculin, il est absolument traumatisé par cette. C'est les côtés blessés de la pièce. Ma main, il y a Sì, un sì, è vero, sulla sua mano sinistra è il lato che è ferito, se notate, è dove c'è stata la benda, il suo lato sinistro. Il y a deux usages complètement différents de cette main et de cette main. Cette main, elle est beaucoup plus. C'est la recherche, beaucoup plus fluide. Cette main, c'est une main beaucoup plus. J'ai travaillé avec tous les gestuels des présidents, des hommes politiques, des hommes, alors que là, il y a quelque chose. L'écriture est féminine. Sì,
Se avete notato, durante lo spettacolo la sua mano destra è molto più fluida, molto più femminile, molto più creativa, l'altra molto più legata un po' ai presidenti, anche ai discorsi che tengano, o più rigida o più ferita delle volte anche quando è bendata. L'écriture c'est féminin, c'est l'affaire des femmes, l'écriture. È un affare di donne la scrittura. Espérons que demain le prix Nobel soit une femme. Speriamo che domani il primo Nobel sarà una donna. Non, mais oui, il faut se taire. Enfin, il faut vraiment se taire. On en a marre. Bisogna veramente tacere, siamo stufi. On doit avoir honte aussi, hein, tout ce qu'on a fait, tout ce qu'on a détruit, tout ce qu'on a violé. C'est terrible, hein, c'est terrible. Il est temps de se taire, vraiment. Tutto quello che abbiamo distrutto, violato, è ora di tacere. J'ai travaillé pendant 10 ans dans une entreprise privée avec une femme qui avait le même poste que moi, elle gagnait 40% de moi. C'est horrible. Oui, bien sûr. Lui ha lavorato diversi anni in aziende private per lo stesso posto suo e che era pagata 40% in meno. In Francia questo? Oui, ben tiens, en France. Oui, bien sûr. In Francia. Donc, basta. Abbiamo ancora una domanda qua. Prego. Più che una domanda è una curiosità. Su questo lavoro che è molto personale e che è molto legato nella tradizione occidentale, dal simposio all'Eliseo, tutte le citazioni, forse Nietzsche, ti è mai venuta la curiosità di guardare all'amore con uno sguardo altro, di un'altra cultura, di un altro mondo? Perché poi anche questo rapporto amore e morte è molto occidentale, molto... Non so, mi è venuto in mente mentre guardavo lo spettacolo. Cioè, hai avuto voglia di guardare da un altro punto di vista o non lo so, questa era la mia curiosità. Au niveau de la curiosité, je voulais juste savoir si tu as eu l'idée d'aller voir peut-être ailleurs au niveau d'autres cultures, parce qu'ils voient un axe assez occidental, amour, mort. Oui. Et je demandais si tu avais... Voilà. Non, non, c'est impossible pour moi ça. Non è possibile per lui. Moi je suis très occidental. La sua cultura è l'Occidente, quindi è molto occidentale. La seule chose que je peux faire en dehors de l'Occident, c'est du tourisme. Quello che può fare fuori dall'Occidente è turismo solamente. Sinon, ça serait pas honnête. Se no non sarebbe onesto. Je suis... È universale. Ah non, bien sûr que non. Ah non, ah non. Come hai detto più volte, No. nello spettacolo universale. Non. La seule fois qu'apparaît le mot univers, c'est la lumière de l'univers qui fait rentrer Bacon dans sa culture. La sola volta che parla dell'universo è quando parla della luce che Bacon fa entrare nella sua pittura. La seule approche qui m'intéresse de l'univers, c'est l'approche astrophysique. La sola dimensione che gli interessa dell'universo è quello astrofisico. En termes sociologiques, anthropologiques, historiques, l'univers, ça ne veut rien dire. A livello antropologico per lui l'universo non vuol dire niente, sociologico neanche. Donc seulement m'intéresse l'univers en tant que concept astrophysique. Solo come concetto astrofisico. Je ne pourrais pas parler de toutes les autres visions de la vie et de la mort. Non potrebbe parlare di tutte le altre visioni della vita e della morte. Au Japon, où je travaille beaucoup, le binaire mort-amour, ça ne veut rien dire. Sì, lui ha lavorato molto nella società giapponese, il binario morte e amore non vuol dire assolutamente niente nella loro cultura. Bene, io direi che è arrivato il momento, abbiamo sforato tantissimo, grazie mille. Grazie a voi.